Cosa ci racconti oggi, caro Alberto? Allora, io racconterò una storia veneziana al giorno. Sono storie che ho scelto che abbiano una riconoscibilità nei luoghi e quindi sono storie che hanno casa a Venezia. Le riconoscerete in un marmo, in un oggetto, insomma, e potrete andarle a trovare. Sono storie antiche e bellissime. Allora, noi ci accomodiamo qui, tu vai nel nostro Eden delle meraviglie con le nostre creature splendide, la nostra Giulia e Elietta. Prego. Grazie. Alberto! E intanto comincio a dirvi che parliamo di un angelo. È un angelo particolare però, perché non è un angelo qualsiasi, è un angelo di pietra che da moltissimi secoli abita in un palazzo. Questo palazzo è Casoranzo. Casoranzo sta a pochi passi da San Marco. Ciao Giulia, grazie. E questo angelo ha dato il nome a tutta la contrada, il ponte dell'Ansoeo, la fondamenta dell'Ansoeo, e quest'angelo fa il guardiano. Fa il guardiano da un anno molto particolare, il 1552. A Casoranzo abita un nobile che fa l'avvocato. È una persona pia, rispettabile, ma in realtà lui ha imbrogliato un sacco di povera gente che ha mandato in rovina. Ma detto tutto ciò, ha una facciata appunto rispettabile e anche molto temuto e procede così nella vita, finché un giorno riesce ad avere come ospite in casa sua una persona straordinaria, è quasi un santo, è padre Matteo da Bascio, che è il padre generale dei Cappuccini. E lui ci tiene a fare bella figura, ed ecco che gli mostra i suoi tesori, i suoi quadri, i suoi arazzi, un banchetto straordinario che ha imbandito in casa sua in onore di quest'ospite, ma più di tutto ci tiene a fargli vedere una cosa straordinaria, una piccola scimmia che tiene in casa da alcuni anni e che lui ha ammaestrato. Ma la scimmia non si trova e quando viene scoperta, ecco che si nasconde, ha paura del frate e il frate, per ispirazione divina, riconosce sotto la pelliccia dell'animale niente meno che il diavolo e lo interpella e gli dice: che ci fai tu in questa casa? E la scimmia parla e gli dice: vedi, tu questo sembra tanto una brava persona, ma è un imbroglione, ha imbrogliato un sacco di gente e io devo portarmi via la sua anima. Padre Matteo gli dice: ma perché non l'hai già fatto? Sei qui da anni. Credi che sia facile tu? Quest'uomo ogni notte prima di addormentarsi si ricorda di dire le sue preghiere, ma io aspetto la notte in cui lui dimenticherà questo e quella notte la sua anima sarà mia. Padre Matteo non può certo permettere una cosa del genere e improvvisa lì per lì un esorcismo, ma la scimmia gli dice: no, io sono stato comandato di fare un danno in questa casa e non posso andarmene se non avrò combinato qualcosa. Allora un danno tu farai, gli dice il frate, uscirai da questa casa forando la parete e non farai mai più ritorno. E il diavolo può solo ubbidire. Ora il Soranzo è pentitissimo, si inginocchia, dice che cambierà vita, ma implora il frate di fargli chiudere quel buco, perché padre Matteo gli ha detto di lasciarlo aperto, a monito perenne di ciò che gli sarebbe potuto capitare. Ma una cosa gli dice: faremo così. Tu metterai a guardia di quel foro sul muro un angelo di pietra, perché dove stanno gli angeli santi, gli angeli cattivi non possono ritornare. E da allora, dal 1552, sulla facciata d'acqua di Casoranzo c'è questo bellissimo angelo benedicente che fa da guardia a quel foro che ha sopra la testa, perché il diavolo non possa mai più tornarvi. Grazie. Grazie Alberto.